La vita in scacco L'ercio pedone dal passo precario S'immola pauroso al destino di schiavo Duro il cammino dell'uomo redento Maestosa torre, rifugio dell'io Sicuro pilastro di facce mediocre Sarrocca e protegge vizi e virtù Cavallo al galoppo che snobba i timori Sfida sbilenco l'atroce fine Stravolge le trame di menti noiose Algido alfiere, scudiero del re Serve il padrone nel suo territorio Attacca il diverso nemico dell'oggi Potente regina che sola salva il mondo Donna paziente, sopporta il dolore Culla l'amore dell'uomo melenso Re presuntuoso dal sadico ego Dispone i pensieri di sudditi inetti Decide la storia con fini malvagi